Ciao a tutti ragazzi, ciao ragazzi, benvenuti in questa nuova puntata di Dishonored Minchia io ho fatto tutta la cosa figa e poi arrivi tu e poi la stronzata Oh era figa pure la mia, no era figa pure la mia, vabbè era figa pure la sua Comunque, ricapitolando, siamo fuggiti dalle fogne, siamo usciti dalle fogne e abbiamo incontrato Samuel Il tizio delle belle basette, il tizio monitor, monitor banzina, comunque E niente, ora ci ritroviamo qua a Oundpitz Pub, e ci facciamo una birretta Bravo, mi è piaciuto A cominciamo Il nero ragazzi Ancora non siamo al pub Allora dobbiamo arrivarci Eh di poche parole il tizio Questo è l'Oundpitz Pub Ora è chiuso, visto che metà degli abitanti del distretto è morta di peste E' un nuovo top, lui ci insegnerà a comandare i top, lo dico io Magari, secondo me si Sarà bella bellissima Guarda che figa insegna Molto old school American La milizia entrerebbe con le spade sguainate Unghie Il lord reggente rovescerà la città per scoprire dove sei nascosto Ok, e mi pare pure giusto anche se noi siamo innocenti Benvenuti nel Bronx Ti porto a conoscere l'ammiraglio Evlock e i realisti L'ammiraglio è un uomo fuori dal comune Se qualcuno può ritorti a trovare gli ADM Lord Emily Una cosa è certa Lord Emily Una cosa è certa Una cosa è certa Queen Una cosa è certa Non sappiamo dove andare Ma di certo non dobbiamo andare nel comune Vabbè, non basta che seguiamo Samuel Beachful No, non dobbiamo andare in comune Senza onore Capito perché? Va bene Perché il lord è un uomo fuori dal comune Sei simpatico come un Un secchiello in culo Un secchiello Beh, beh, immagina Immagina solo cosa potrebbe succedere You cannot Che c'è scritto? You can see me You cannot kill Ma dov'è? Ah, qua The rat The rat plug No, io non ci sono gli impalatrici Vabbè, dobbiamo entrare Vabbè, beviamo un po' di whispy Che io direi di... Spia, spia prima Spia dalla fer... Facciamo... Ma è un policiotto qua, lo fammi capire Magari incocciamo qualche donnetta nuda Eh, non comodo C'è divino con un pazzo maniaco C'è ne uno bello magari Un sincero servitore dell'impero Come te A meno fino quando il Lord Regente Non ha cacciato chiunque Non ha cacciato chiunque Non riconoscesse il suo diritto al trono Ah E sei brutto con la testa Ma siamo tutti uguali La testa, è un'occasione memorabile Corpon Ah, un burro birra Abbiamo creato un gruppo di realisti Per porre fine alla tirania dell'ordore regente E restaurare il trono A rischio della vita vogliamo trovare la giovane Lady Emily E' morta Ah no, la figlia Abbiamo grandi piani Ma non possiamo farcela senza di te Ti riporto così Sì, eh, ti dobbiamo trovare Mi scopo da gioco quello Ti aiuterò E distruggeremo chi ha assassinato l'imperatrice Scusa Devi essere esausto Ne riparleremo quando avrai presa A meno che non si stanno di nuovo fottendo Vai a conoscere Piero A volte è sfiancante Ma con la testa che ha può permetterselo Piero, però capite, è italiano allora Ma infatti Italo American Piero è un tecnico e un artista Creerà l'equipaggiamento che userà Dai Va da lui E poi riposa Prendi la birra Ne riparleremo più tardi Non possiamo No, vai avanti È sua, io la freghiamo Vai, andiamo da Piero Però hai notato che ha detto che era il tuo più paciente Sì, sì Eh, no Prendiamo Jay per vedere Oh, non c'è bisogno Vai da Piero e bar Eh, no, no Voglio vedere che cosa c'è qua Sono curioso Magari c'è un botello sopra Che ne so Piero Piero è sotto No, ci sono i letti Scendi, salta, salta Facciamo i cretini Ci ammazziamo Parcour Parcune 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 Mi fido di te per questa volta Vi ammazziamo La minchia qua, Piero Ti l'ho detto È una più semplice per te Tutto personalizzato Per te creerò strumenti del perfetto assassino La maschera Mi intriga Piero Datti la mossa No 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 Vabbè ho capito Dobbiamo prendere Olio di balena Olio di balena Olio di balena Andresti di sopra a prendere un altro serbatoio Mentre io rimango qui Attento L'olio è instabile Quando esplode Fa un vero disastro Che cos'è sta cosa Erbre medicinali Fida di che ora esplode Quindi dobbiamo andare a cercare chissà che cosa Non firmerò per autorizzare questi acquisti Un sacco di pistalli in polvere Metallo tibiano Che cazzola tibiano Eeeh Quello di crystal Cos'ha che non va Piume di gar... Se ti servono le piume Servi che il tuo cuscino Forse l'accademia era disposta a boccare con tutti i capricci e consiglieri senza protestare Vabbè Non cazzo sta l'accademia C'è un libro Diario Sì Vabbè Per i motivi e bla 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 Sì abbiamo letto tutto ragazzi Vabbè dai andiamo qua sopra 10 euro che non è così facile sta cosa da prendere l'olio Scommessa Dobbiamo crearcelo forse noi noi Estratto di cicuta Io non Che cazzo è la cicuta? Non lo so Ah Vivi sezione delle balene No no Ecco Piano Va Se... Se batte io vuoi Andiamo Piano Lancialo Dio Ma che hai fatto? Non ho toccato niente E' impossibile o nemmeno Non è che siamo andati troppo veloci Ma è impossibile Ma l'ha lanciato tipo come se fosse bollente Ho premuto per sbaglio io o no? Eh mi sa No Ho toccato un cazzo Ho smetto Lancialo e tu l'hai lanciato No Come un perfetto pinnone Non ho lanciato Eh lo sappiamo Piano Ok Vai però cammina Rilanciati Perfetto Perfetto Ora collegalo Ottimo Perfetto Uh ha fatto la sorta Perfetto Grazie Corvo Sì Prego Vedi Corvo? La maschera dell'assassino E' la nostra E' la nostra Ce l'avevi visto dove uno No assolutamente Questa maschera Sì Guarda che figo Ok Fermo Deve combaciare perfettamente Ok Riesci a vedere? La lente centrale non è allineata Questa è brutta Fatto Va meglio? Posso creare altre cose per te? Basta che non guardiamo per tutto il gioco così Tensiare l'equipaggiamento, armi, munizioni Ma la situazione è disperata Cerca oggetti preziosi in città Vi rivendiamo sul mercato ragazzi Compra meglio E reinvestirò i profitti per creare quello che ti serve Ok baby Cosa posso fare per te? Non mi dire che posso... Vediamo che cosa hai per te Potenziamenti, acquisti Potenziamenti che hai? Precisione Precisione con la balestra Precisione con la precisione Però per adesso... Ah ok Ottica della maschera 1 Ti permette di ingrandire la visuale Renderizzatore Cos'è? Cos'è nel renderizzatore? Dardo nardizzante, figata Ah Non lo so Ganata Io ne comprirei una Ma direi indirizzatore Ti permette di modificare i circuiti tecnologici e sfruttare i miei sistemi Seguirezza il tuo vantaggio Ho comprato I muri di luce, gli archi e le torrette manipolati, farinanne con i nemici e bla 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 Comunque controlliamo la tecnologia Vabbè, non in caso sentiamo che accetterò che ci può dare una mano Devi essere esausto Ti consiglio di riposare un po' Io ti consiglierei di riposare un po' Se lo dici tu La tua vita sta per diventare molto più faticosa Quindi riposati finchè puoi Andiamo alla locanda di nuovo Hai ragione Andronomi senza dormire Dormi bene Grazie Metti il sabatoio l'olio invece Ma l'hanno fatto Dobbiamo incontrare No In un altro luogo L'olio di balena Vabbè Per me è un tasto per continuare Siamo svegliati Sono filmatino Premi J Vediamo un po' che cosa succede Boom Oh Eh eh Mi sa che possiamo... Non ci credo Ti hai premuto Mmh Per accedere alla selezione rapida Quindi schiacciando la rotellina Te ne hai premuto Segna un'arma o un tasto di scelta rapida Minchia vedi che possiamo comandare secondo i topi E non solo Ci sono un sacco di cose ancora là Andiamo chiudi Ops E non abbiamo nulla Eh certo lo dobbiamo prendere ancora Minchia allora questo vuol dire che noi possiamo potenziare quelle cose Già Eh no vado alla porta Ok spina spia Bravo è sempre la nostra logica Prima spia E poi veniamo Qualcosa non va Minchia È tutto distrutto Dobbiamo andare No ma ci dice che qualcosa non va qua Eh dobbiamo salire Strano Ma che cazzo Ma che cazzo Ma lo... Ma che cazzo Strana gravità infatti Vediamo saltiamoci su Salta Aspetta Che cazzo è successo? Che cazzo è successo? Eh infatti Eh infatti Niente vabbè esci Sono un po' confuso Nascondo Salta salta Ma che cazzo è successo? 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 E una, queste forze saranno al tuo servizio Controlla questo potere E' il mio dono per te Grazie fratello Vieni da me E sto un maniaco Ok, oh, ho fatto qua qui Premi, dammi un destro Stati in avanti, rapido e invisibile Può anche creare, va bene Ah, dobbiamo far Aspetta E dove hanno ucciso Eh, va bene, che cazzo Non puoi salvarla, non puoi salvarla, non puoi salvarla Non puoi salvarla, non puoi salvarla No, non l'hai letto tutto però Non puoi salvarla, non puoi salvarla Ti hai permuto per puntare la transizione in ascia per usare il potere Ora No, ora è una minchia Ma se la gravità era al contrario dovevo cadere, so No, non c'è la gravità Al contrario, aspetta Ora Attento a dove metti i piedi Oh, ci sono dei tizi là Dai che ci arrivi No, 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 che fai? Che fai? Sì, sì Ah, perché certo Mamma mia, come prendi i cascoli tu Ah, guarda, quelli che hanno rubato Da, devi andare Prova a camminare pure quando fai così Ok Ok, ok Salto Aspetta, avanti, avanti Aspetta Ecco, mi sa che più di così non possiamo Ecco Ma infatti Guarda, a posto ci arriviamo Che sta succedendo? La bambina Vediamo Prendiamo sto per camminare Corvo, sono molto triste Se dicono che sei morto come la mamma Io però non gli credo Quindi infirerò questo passaggio in una bottiglia L'ho gettore nel fiume Beh, lo vieta Qui la vita è molto strana E non mi piace Per favore, vieni a riprendermi È quella che hanno rubato Il diario è stato un giorno Guarda chi è È No, questo a sinistra È quello con cui abbiamo parlato nel bar o no? No, non è lui Ci assomiglia molto però Sì, però guarda che brutto Ma che razza Vabbè, comunque Ne dobbiamo cercare ancora Vai Aspetta, un baule Rimedio spirituale di pie Premi T per bere una pozione di mana Ah, perché l'abbiamo vinto Ah, certo Vabbè, dai, dai Vabbè, tu provo a usare l'alto Ce la facciamo Ancora, ancora, un po' Fatti Qua Capito, ti prende in mano Ma che cosa sta facendo questo? Ah, la mappa Deve andare avanti Una balena Una balena Ma che cazzo Vabbè, dai No No Non doveva Non pigarci da sopra Ah, vabbè, no Sembra arrivato Ok, ragazzi E noi siamo pronti, ragazzi Cerca le antiche rune Con il mio simbolo Nei luoghi deserti del tuo mondo E nei templi E nei templi Eretti in mio onore Le rune col simbolo sono volute nella mano Il simbolo Ti garantiranno poteri preclusi agli altri uomini Ottimo Per trovare dove sogno Ti dono questo È il cuore di un essere vivente È il cuore di un essere vivente Forgiato dalle mie mani Ma che schifo Questo cuore Ti riferirà molti segreti E ti riferirà verso la mia rune Ovunque essi si trovi Ovunque essi si trovi Ma se lo dici tu, baby La rune è lì A 132 metri Uncchia Va E che paggio il cuore Nella mano sinistra Per trovare la moneta dosso Rune E vabbè la ciuccia Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Ah, boccietta Ma non è una boccietta È una torcia Salta Corri Abbiamo un cuore in mano Non si corre con i cuori in mano Che cosa non legge Eh, mi sa che devo usare il potere Sono un cazzo Non devo usare un cazzo Cazzo, però Ma in giù Dobbiamo entrare in qualcosa? Wow, per Sotto, allora Vabbè, scendi Un paule Ah, cazzo, vabbè E' molto ipnotico, ragazzi È vero? Eh? Guarda dov'è Eh, ecco Qua dobbiamo usarlo per forza No No, è per andare da quello all'altro Come fai? Eh, infatti Dobbiamo fare così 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 Aspetta Sette Ok Ah, ho capito comunque Muovendo Ah, ben figo Ok Ecco Preso la runa Wine runa Come dicevamo Che sarà E che serve? Una volta raccolto un certo numero di rune Apri il diario E vai alla sezione poteri Per scambiarle con altri poteri Ecco che servono Le rune possesse raccolte Sette per ottenere nuovi poteri Figata Bingo Basta a te decidere in che modo usare ciò che ti ho dato Certo Così come ha fatto chi ti ha preceduto Perché la trema? Ora ti riporterò al tuo mondo Ma sappi che ti osserverò con estremo interesse Ci osserva, cugino Siamo sempre con gli occhi puntati a te Che abbiamo fatto Abbiamo preso la runa Quindi Se la pizza vi è piaciuto Pollice in su Commentate e condividete E ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao